Raccontare la morte forse non è possibile. Non bastano le parole, non possono le immagini raccontare la devastazione del Vajont, una ferita così profonda nella coscienza del bellunese e del Veneto che per anni è stata quasi nascosta, messa in disparte. Tanto grande è stato lo shock di un evento fuori dalle classificazioni e che può forse essere descritto soltanto dal rumore. Rumore della dinamite che nel 1957 irrompe nella strettissima gola del Colombert, una formazione geologica unica in tutte le prealpi e disegnata per questo fin dagli anni 20 ad ospitare uno sbarramento artificiale, la diga a doppio arco più alta del mondo, 261 metri di calcestruzzo, un'opera senza precedenti progettata da Carlo Semenza, ingegnere per la SADE, potente società di energia elettrica. La diga del Vajont è ormai giunta al termine. Gioia e amarezza, come dicevo poco fa, sono dentro un po' a tutti noi. Si smontano i cantieri, le acque del bacino salgono a poco. Nuovi progetti attendono i tecnici e gli operai che hanno costruito la più alta diga a volta e doppia curvatura del mondo. Per tanto tempo ancora, per anni, racconteranno e rievocheranno questa singolare avventura del lavoro umano ed avranno il vanto di dire: io c'ero. Rumore della montagna, il Monte Toc, versante sud del nuovo grande lago artificiale, che non appena viene bagnato dalle acque inizia a rumoreggiare, a dare segni di cedimento, a muoversi verso il fondovalle, prima con fessurazioni e piccoli smottamenti, poi con una grande frana il 4 novembre del 1960, che come un sasso lanciato in una pozzanghera risveglia le paure. A pochi mesi dall'ultima azione della diga più ardita di sempre, il Monte Toc sta scivolando in blocco all'interno del lago, seguendo una spaccatura a forma di M estesa per 2 chilometri. La SADE minimizza, l'impianto deve essere collaudato, ma la comunità della valle è preoccupata. Fra la stampa locale solo Tina Merlin ha il coraggio di denunciare una situazione di giorno in giorno più tesa. Con la fretta di vendere la diga all'Enel, la SADE spinge l'altezza del lago a livello di collaudo, rifiutandosi di sgomberare i paesi del territorio, nonostante scosse e rumori siano sempre più frequenti. Nella notte del 9 ottobre 1963, una frana senza precedenti si stacca dal Monte Toc, sollevando un'onda di 50 milioni di metri cubi che per metà devasta la Valle Ertana e per metà tracima oltre la diga, precipitando su Longarone. 1910 vite sono spazzate via in poco più di 4 minuti dalla violenza irrefrenabile dell'acqua. Dal rumore della distruzione a quello della morte. La mattina del 10 ottobre la Valle del Piave è una terra desolata, immersa nel silenzio. Soccorritori e superstiti camminano in un paesaggio alieno, dove ogni cosa è stata annientata. Ogni cosa, ma non la diga, quasi intatta, testimonianza più forte e tragica di un dramma tanto difficile da raccontare. Quando un'opera è terminata, gioia e amarezza si fondono. Gioia perché ognuno di noi può dire: ci siamo riusciti, ma le ansie, le ore di fatica e soprattutto il ricordo dei nostri compagni caduti sul lavoro, un po' di noi stessi, insomma, non ci appartengono più. Restano là, sull'opera e nel tempo, patrimonio di tutti.